Un tirannosaurus rex Questa femmina ha due cuccioli con sé Sono più veloci della madre E fanno squadra Un triceratopo può tenere testa a loro Ma non a un adulto Il branco è la sua unica salvezza Insieme formano un muro difensivo Anche il più forte dei predatori Sa riconoscere la sconfitta Ma il giovane maschio no Mamma tirannosauro Sta insegnando alla sua prole L'arte della caccia Ma i piccoli sono impazienti Hanno ancora molto da imparare Forse avranno più fortuna domani Ma oggi Non sarà una giornata come le altre Amiche Ogni essere vivente nel raggio di mille chilometri È polverizzato in una manciata di secondi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.